Push up con le ginocchia in appoggio. Le ginocchia sono a terra e i piedi in sospensione. Metti le mani ad una larghezza maggiore delle tue spalle e scendi mantenendo un'unica linea tra le ginocchia e la cima della tua testa. Dentro aria quando scendi e fuori aria quando sali. Piega i gomiti fino ad arrivare con il petto vicino a terra senza appoggiarti. Puoi tenere i piedi incrociati, paralleli oppure con le punte dei piedi in appoggio a terra. Continua a spingere il pavimento lontano da te. Brava, bravo, mantieni il tuo ritmo. Ricorda un'unica linea tra le ginocchia e la cima della tua testa. Cerca di non spanciare o non inarcare la tua schiena verso l'alto.